Seguendo corsi d'acqua e boschi, l'ascesa è come un richiamo per conquistare una visione privilegiata. Per guardare da vicino tutto ciò che dal basso ci domina, ci protegge, ispirandoci rispetto. Queste cime, patrimonio universale naturale, sono le protagoniste di tutta la magia del Veneto. Profili di pietra appaiono come opere di un museo geologico a cielo aperto. Il tempo sembra scorrere all'indietro. Il castello di Zumelle, l'unico rimasto, tiene viva la memoria di un luogo militarmente strategico fin dall'epoca dei Romani. Le Dolomiti Bellunesi formano anfiteatri naturali, addolciti da pianure verdeggianti e praterie, dove da sempre la vita di montagna ha cercato un equilibrio con l'ambiente. Le vette fanno da cornice al territorio della Val Belluna, dove nelle acque del Piave si specchia il profilo del capoluogo, Belluno. Giusto il tempo di sfiorare la bellezza del campanile del Duomo, che si viene nuovamente attratti dalla forza del paesaggio, dai pascoli e dai colori del lago di Santa Croce. Risalendo i suoi 220 chilometri, ancora una volta è il fiume Piave a indicare la via per proseguire un percorso attraverso luoghi incontaminati. Sugli specchi d'acqua dei laghi d'Olbe si staglia il Monte Peralba. Inizia fra queste montagne a sgorgare il Piave e mentre l'acqua fa il suo viaggio nel resto del Veneto, le montagne si preparano a creare un palcoscenico per ammirare in lontananza la bellezza delle tre cime di Lavaredo. Al confine tra il Veneto e l'Alto Adige, le Dolomiti impongono allo sguardo di osservarle da ogni lato. E dalla bellezza delle tre cime è incantata tutta Cortina. Leggenda nata tra le montagne, Cortina da un pezzo si è guadagnata una fama internazionale, diventando protagonista delle pagine della storia dell'alpinismo. Una storia in salita, sulla roccia, sulle vette, per poi ridiscendere sempre con la sensazione di avere fatto un sogno ad occhi aperti.